Avvolgiamoli! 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 Corazzato nemico danneggiato! L'abbiamo preso! L'abbiamo preso! Ma il colpo! Li abbiamo danneggiati! Cingolo colpito! Abbiamo riparato il cingolo! L'abbiamo preso! Bel colpo! L'abbiamo preso! Li abbiamo danneggiati! Centrato! Li abbiamo danneggiati! Preso! Preso! Corazzato nemico danneggiato! Perfetto! Sì, non so, non so Sì, non so, non so Pronti al fuoco, chiudiamo un altro bersaglio Agganciato! Cambio obiettivo! Versaglio acquisito! Non lo vedo più! Veicolo nemico distrutto! Non so, non so Non so, non so Non so, non so